Spaghetti pizza Vai, spaghetti pizza Ok Oh vai, metticelo un po' di sale, eh, mi raccomando Spaghetti pizza Allora, spaghetti della marca Spaghetti Gli spaghetti della Spaghetti Allora, andiamo a vedere un po' benino per benino come si fa Poi Si va a rompere gli spaghetti C'è anche che si parte male, eh Gli americani in tre volte li sta rompendo, quindi Si fanno cocere 40 minuti Pasta Ne ritorna di più, capito? And then put it back in the pot And a pie, and a bag and a pie Allora, guarda qua, che roba gli è questa grigia Poi nella ricetta di spaghetti pizza Ci va anche l'uova Come se fosse una carbonara Invece che il peorino, il formaggio Voi ci mettete la mozzarella questa qui americana Lei gli ha visto la frittata con gli spaghetti Che fanno anche qui in Italia, io la ripudio Però, cioè, chi la fa Non la pizza con gli spaghetti, l'uova, la mozzarella Poi aspetta, che ora ha da fare il sugo ancora Immacinato Vai, oh, guarda Quasi una carbonara Questa è la teglia dove il gatto ci si fa le unghie a volte E la usa anche come cuccia per il micio Allora, io ci voglio mettere questa bella spaghettata Sopra Per benino Oh vai Ah, che sbontà Mamma mia I pamme Questo lì è quello per le formicole Che a volte le formicole Sui mangiare ci camminano sopra Ci si dà una bella disinfettata Per benino Quello che lo proprio per gli anti-formica E via Spaghetti, pizza L'olio spray Per la scelle Per dare, per dire, alle zanzare d'estate Pure anche per come diodorante in bagno Per la teglia Per fare i dolci E un po' Per gli scharafaggi Oh vai E ora si fa un bel sugo di ciccia Di carne buona Guarda che rovina Guarda il ragù Guarda il sugo costo Guarda questa vita Si fa accosce piano piano Vedi? Si schiaccia Quella mista Per benino Guarda là Guarda là Neanche il cane Senza olio Sugo morto Senza olio Senza nulla Sarpiccia Tutte le gambe E via O buttalo Un filo d'olio Qui c'è anche la bomboletta Spray Spaghetti E poi si va a mettere Questo sugo Prelimato Rendi il gusto Più salato Guarda là Che troiaio Si fa la m di McDonald E si va Anche a svuotare Tutti i barattoli Proprio Vedi? Per benino Uniformi Ma chi te l'ha insegnata Questa ricetta Di merda Questa ricetta Questa cacata Di ricetta Ma in te tu la presa Gli spaghetti Con la mozzarella Con l'ova Con il barattolo Questa fa cacare Buttati ogni cosa Dammi letta Vai in McDonald A mangiare Giù Americano Ricorda gli ingredienti Spaghetti Sugo bello e pronto Ragù morto Poi ci sei messo La mozzarella L'ova E ora si va a schiacciare I gamberetti Che roba gli Ah no Mozzarella Pensava fossero i gamberetti congelati Sai Il trucco finale Ci citava D'alta classi E altro Mozzarella Spaghetti Pizza Pizza Spaghetti Vai Io Signor Gigi Non capirò Che tu vuoi Rari Perché io Non mangiare Questo Cacare Di mangiare Oh vai E salamino pizzicente Oh L'unica cosa buona Gli era il salamino Proprio Viola Arancione Americano Con l'insalata La sua morte Pizza Insalata E poi tu vedi che è cacata Allora vai Oh Comunque Guarda Sentiamo Dai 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 cassi i culi Per rifarsi la bocca Guarda Proprio Americani Amerihani Amerihani